La casa natale di Dio Daggio, di Papa, Giuseppe Salto. La casa natale di Dio Daggio, di Papa, Giuseppe Salto. La casa natale di Dio Daggio, di Papa, Giuseppe Salto. La casa natale di Dio Daggio, di Papa, Giuseppe Salto. La casa natale di Dio Daggio, di Papa, Giuseppe Salto. La casa natale di Dio Daggio, di Papa, Giuseppe Salto. La casa natale di Dio Daggio, di Papa, Giuseppe Salto.